full timer pesca e piove di brutto porca paletta non ho preso nulla speriamo con questa pioggia che il pesce comincia a girare chissà però ragazzi miei il camper altro che tenda sì sì ecco no partenza adesso no si è fermata la cioppa bubo l'ho preso vieni qua prendi la telecamera vieni qui vieni qui vieni qui vieni qui mi sa che stavolta l'ho beccato tieni qua così tieni così e c'è full timer pesca sotto la piozza un matto ci siamo? sì un timer pesca non delude partenza indiretta attenza indiretta rega perfetto perfetto la moglie non ha ancora capito che cacchio ho preso non ha capito che cacchio ho preso non troppo non ha capito che cacchio ho preso ma è andata che cacchio ho preso separato a però a e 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 mamma mia ci siamo full timer pesca numero uno e cliccate mi piace tutta una notte che ho preso questo è ciao e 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